L'appuntamento con il festival Suoni Divini ha contribuito ad animare la domenica di carnevale del comune di Soleminis. Dalle prime ore del mattino il centro storico e le case tipiche del comune sono state il palcoscenico di uno spettacolo partecipato ed emozionante. Per tutta la giornata i punti di ristoro dislocati in alcuni degli immobili più affascinanti e meglio conservati come la Casa Lecis, la Casa Corda, l'edificio del Monte Granatico hanno aiutato a far conoscere i prodotti enogastronomici più importanti del territorio ad una folla di turisti che tra uno street food e l'altro ha potuto ammirare la mostra da auto e moto d'epoca a cura dell'associazione Monserrato Auto e Moto d'epoca, la mostra del coltello sardo a cura dei maestri della Corporazione Sarda Coltellinai di Nuoro e l'esposizione di abiti da sposa realizzati dalla maestra Lina Zucca Lecis. Ottima la riuscita delle degustazioni di vini delle tenute Pili e dell'azienda Vitivinicola Giuseppe Lecis che hanno visto la partecipazione della Fondazione Italiana Sommelier. Particolarmente apprezzati i vini delle due etichette locali hanno contribuito a far conoscere l'importanza e la qualità della tradizione enologica soleminese. Il cibo è stato sicuramente il grande protagonista di una manifestazione che ha visto nella musica e nei suoni divini il perfetto contorno. Dalla mattina lungo le vie cittadine il coro polifonico Is Conscious di Quartuccio, il duo Sunset e la musica tradizionale dei suonatori Matteo Piras, Marco Bande e Manuel Massa hanno allietato i visitatori e li hanno guidati, nelle varie soste food come la degustazione di prodotti tipici del territorio curata dall'associazione turistica Proloco Soleminis. In collaborazione con il gruppo scout Ages D'Oglianova la dimostrazione con offerta di degustazione del pane tipico locale a cura dell'associazione Is Massaius de Santusidoru, le buonissime zeppole calde offerte visitatori dalle Proloco di Utah e Soleminis. Ciliegina sulla torta, il museo mobile dedicato alla memoria e all'arte di Andrea Parodi.